E siamo tornati in studio, lo avete visto, col nostro consueto appuntamento con la sanità, con gli aspetti sanitari, con l'ULSS 2 Marca Trevigiana. Oggi parleremo di chirurgia mini-invasiva nelle patologie degenerative della colonna vertebrale. Lo faremo ve li presento subito gli ospiti che ci hanno raggiunto qua in studio. Jacopo Del Verme, UAS Neurochirurgia Spinale, Ospedale del Cafoncello Treviso. Buongiorno. E Roberto Zanata, UAS sempre, Neurochirurgia Spinale, Ospedale sempre Cafoncello di Treviso. Buongiorno. Intanto parliamo subito di chirurgia mini-invasiva. Intanto parliamo e spieghiamo di che cosa si tratta. Beh, la chirurgia mini-invasiva di fatto è la chirurgia che apporta il minor trauma possibile al paziente. E nel caso specifico, nella degenerazione della colonna vertebrale, è una chirurgia che ci permette quindi una minor degenza e un minor danno possibile ai tessuti del paziente. In particolar modo parliamo poi di chirurgia meno-invasiva quando trattiamo l'ernia del disco. L'ernia del disco è una patologia abbastanza frequente e dovete sapere insomma, che fra due vertebre di fatto c'è un cuscinetto cartilagineo che ha lo scopo la funzione di scaricare e di distribuire il carico, anzi meglio così, distribuire il carico su un'ampia superficie e anche quello di aiutare poi i movimenti di estensione, flessione e rotazione della colonna. Questo disco, questo cuscinetto cartilagineo, non ha una consistenza omogenea, ma è circondato soprattutto da una parte esterna che è più consistente ed una parte interna che è più gelatinosa, infatti ha un contenuto di circa 85% di acqua. E l'ernia del disco, quella che si definisce ernia del disco, è proprio la fuoriuscita della parte interna di questo nucleo, si chiama nucleo polposo, che attraverso una lacerazione delle fibre dell'anello cartilagineo esterno fuoriesce dal contorno della vertebra e protrude nel canale, andando a comprimere una o più radici. Ecco, lei diceva è frequente. Qual è l'incidenza nella popolazione di questa patologia? Frequente, è un po' sui generis, nel senso che, ad esempio, si può dire che circa il 20% delle ernie del disco sono asintomatiche. E perché si dice, si può capire questo? Perché tante volte dalla risonanza fatta o dalla TAC fatta per altri motivi si scopre appunto che c'è un'ernia del disco. Certo è che non ci viene d'aiuto o non viene d'aiuto all'utenza e quindi al paziente la descrizione che viene fatta poi sul referto della diagnostica, perché a volte si parla di ernia del disco, a volte si parla di protrusione, di bulging. Quello che è importante sapere è che la protrusione, che di fatto non è una patologia chirurgica, è uno spanciamento di questo anello cartilagineo che non protrude più di 3 mm all'interno del canale. Ecco, è una patologia che colpisce maggiormente gli uomini, più le donne, perché magari... Fra l'altro, ne approfitto anche per dire ai telespettatori che se vogliono fare delle domande agli ospiti lo possono fare, il numero è in sovraimpressione, lo vedete. Sì, diciamo che l'incidenza in generale è sull'1-3% della popolazione. È molto più frequente nei soggetti maschili dai 30 ai 50 anni. E ci sono ovviamente delle concause che facilitano la possibilità di una fuoriuscita di questo nucleo polposo, ad esempio soprattutto il peso, cioè i pazienti obesi hanno una frequenza maggiore di ernia del disco e incidenza notevole ce l'ha anche il tipo di lavoro. Ci sono quindi dei lavori che sono più usulanti a livello di questo disco. Possiamo fare un esempio di che tipo di lavoro potrebbe essere? Per esempio, soggetti che devono spostare dei pesi eccessivi o che devono utilizzare delle macchine che vibrano in continuazione, tipo non so, lo stradino, che deve usare un motopercussore, o addirittura pazienti che devono rimanere seduti, in posizione seduta, come noi, per molte ore. Perché? Perché statisticamente se mettiamo 100% il peso che subiscono gli ultimi 3 anelli cartilaginei sulle ultime 3 vertebre in posizione ortostatica, cioè in piedi, in posizione seduta arriviamo al 140%.
Come viene trattata questo tipo di patologia? Allora, l'ernia del disco, nella fattispecie, quella che abbiamo cominciato a parlare, può essere trattata, comunque è stata sempre trattata per quanto riguarda la chirurgia, perché anche qui bisogna capire quando l'ernia del disco deve essere operata o meno, non sempre c'è l'indicazione alla chirurgia. Quando si parla di chirurgia e si decide che un paziente deve essere avviato all'intervento chirurgico, le tecniche fino ad ora utilizzate erano tecniche di un approccio classico microchirurgico, ma ultimamente è stata sviluppata una tecnica meno invasiva, quello di cui stiamo parlando, che è la tecnica endoscopica. Ecco. La tecnica endoscopica permette, attraverso un approccio che si chiama transforaminale, di accedere al sito di fuoriuscita del nucleo polposo con una piccola incisione che viene praticata sul fianco del paziente. Se vuole mi addentro già adesso sulle... Sì, magari così spieghiamo e anche quali sono poi i vantaggi di una tecnica come questa. Allora, l'intervento avviene così, il paziente viene messo a pancia in giù, attraverso un apparecchio radiografico viene selezionato il punto di accesso ideale che ci permette di scegliere la traiettoria migliore per accedere a quel determinato punto dove c'è l'uscita, dove c'è l'ernia del disco. Fatto questo viene inserito un ago che viene posizionato esattamente nel punto dove noi vogliamo arrivare. A seguito dell'ago viene fatta una piccola incisione cutanea, circa 1,5 cm, 2 massimo, e poi vengono inseriti dei dilatatori muscolari progressivi che sono il vero vantaggio di una tecnica meno invasiva, perché la muscolatura non viene staccata dal suo sito anatomico, ma viene semplicemente attraversata dagli strumenti chirurgici. Quindi con questi dilatatori muscolari progressivi il muscolo viene divaricato, i dilatatori vengono posizionati nel sito di espulsione dell'ernia. Su questi dilatatori muscolari viene posizionata una camera di lavoro, una cannula di lavoro e poi una camera di lavoro, quindi un endoscopio. L'endoscopio ha al suo interno delle fibre ottiche che ingrandiscono l'obiettivo, una luce che illumina e un canale di lavoro per inserire gli strumenti chirurgici. Certo. Okay, a questo punto, una volta che ci si è posizionati in questa maniera, e tutto questo occupa circa 8 mm, il nostro canale di lavoro è di 8 mm, una volta che è stato posizionato tutto questo sistema, si opera guardando un video, un monitor, quindi non c'è più la visione diretta ma attraverso un monitor, e si toglie l'ernia. Viene tolta l'ernia finché non si vede la radice nervosa interessata dalla compressione libera, e questo è il nostro obiettivo. A quel punto si toglie la camera di lavoro, si danno 2 punti di sutura riassorbibile e l'intervento è finito. Quindi ecco. I tempi di recupero sono molto veloci. I tempi di recupero sono molto veloci perché appunto il muscolo non viene scollato, non viene scollato ma semplicemente attraversato, non si crea cicatrice sul muscolo, il dolore è inferiore chiaramente perché il dolore anche semplicemente di una ferita di 1,5 cm rispetto a quella che può essere di 4-5 cm di un approccio classico chiaramente è meno, e quindi il comfort del paziente è molto maggiore, diciamo, con questa tecnica. Per cui il paziente viene alzato rapidamente. Io li alzo circa dopo 2 ore e mezzo dall'intervento e la dimissione viene fatta in giornata. Ecco. E questo perché insomma si è andati veramente avanti con la tecnologia, certo, che è fondamentale. Prima questo non si poteva fare. No, è stato un avanzamento tecnologico, importante. Una riduzione delle dimensioni degli strumenti, la possibilità di portare in profondità un endoscopio, oltre che trovare anche la strada chirurgica giusta. Ecco, può tornare poi questo tipo di patologia una volta che è stata operata, una volta che è stata... può ritornare? Allora, statisticamente c'è una recidiva
con un intervento classico, quindi non con un intervento endoscopico, di un circa un 10%. Quindi questo è un altro vantaggio in più. È un altro vantaggio perché appunto il trauma che si provoca sul disco stesso, perché tradizionalmente per via classica per asportare l'ernia bisogna incidere una piccola parte del disco. Attraverso questa incisione si potrebbe facilitare la fuoriuscita di altro materiale, quindi una recidiva, che può essere anche una recidiva precoce, cioè a qualche settimana di distanza oppure a distanza di qualche mese. Con l'endoscopia questo viene limitato di molto o quasi azzerato, insomma. Lei prima diceva è un po' asintomatica, difficile, quindi una persona se non dovesse fare, come diceva lei, un accertamento per un altro tipo come può accorgersi? Beh, allora, l'ernia del disco classicamente da un certo corteo di sintomi che vanno dal dolore al semplice formicolio a un arto oppure alla presenza di veri e propri deficit neurologici. Ci sono proprio dei segnali importantissimi che ci dicono quando o meno intervenire. Se siamo in presenza di un deficit neurologico importante, cioè una paresi di un piede oppure la comparsa di un deficit a livello delle strutture sfinteriali, sia vescicali che anali, insomma, quindi, questo è una bandiera rossa che ci dà idea che bisogna intervenire subito, è una emergenza vera e propria, è l'unica emergenza che si ha nell'ernia del disco. Ecco, lei diceva prima non tutti vanno operati chirurgicamente. Allora, non tutti i pazienti vanno operati chirurgicamente perché appunto oltre all'emergenza, come diceva il dottor Zanatta poco fa, l'ernia del disco ha delle indicazioni alla chirurgia che sono prevalentemente il dolore, ecco, il dolore radicolare, quindi il dolore lungo la radice coinvolta dalla compressione dell'ernia. E dolore che spesso si associa a mancanza di sensibilità o a formicolio sempre lungo un territorio preciso che è quello innervato da quella determinata radice. Quindi questi sono i pazienti che sono candidati all'asportazione dell'ernia del disco, cioè il classico mal di schiena, anche se il reperto di risonanza può mostrare delle ernie del disco, non è l'indicazione all'asportazione dell'ernia del disco. L'ernia del disco dà un dolore lungo la gamba, l'ernia del disco lombare dà un dolore lungo la gamba. Ecco, la domanda è, sono soprattutto, qualcuno dice magari più anziani, si parlava di lavori, insomma, anche quindi persone giovani. Sì, la frequenza dei 30 ai 50 anni. Quindi non anziani, persone comunque... Sì, comunque giovani, sì. Il disco... Allora, il motivo per cui si formi un'ernia discale è un po' sui generis. Potrebbero essere, sono state fatte delle ipotesi, potrebbero creare delle micro lesioni sull'anello esterno che si diceva prima. Queste micro lesioni con il tempo confluiscono e aprono una strada, cioè una strada per cui attraverso passa il pezzo di parte centrale del disco. Se non si dovesse intervenire, cioè una persona dice ho mal di schiena, ho un formicolio, però magari non fa caso, anche se poi il dolore poi porta ad andare a fare accertamenti, cosa può succedere? Allora, il primo approccio sicuramente, quando siamo in presenza di dolore o di formicolio, è quello conservativo. Cioè il paziente viene da noi e noi, come linea guida nostra, lo seguiamo per 3-4 settimane, perché il primo approccio è sicuramente farmacologico, riposo e eventualmente anche la fisioterapia. Nel caso in cui dopo 3 settimane di terapia non dovesse avere nessun beneficio, si sceglie poi eventualmente quindi la chirurgia. Ecco, quindi potrebbe anche in realtà... Allora, in una buona percentuale di casi, anche nelle più grosse ernie, si ha una risoluzione spontanea del dolore, perché l'ernia si disidrata, quindi perdendo quella quota di acqua naturale che ha, si riduce di volume. Ecco. E quindi si riduce anche la compressione sulla struttura nervosa. Ecco, lei parlava di tecniche, questa tecnica qua mini-invasiva. Ci sono altre tecniche che voi utilizzate, anche più invasive, diciamo, rispetto... No, quelle che utilizziamo noi sono quella mini-invasiva,
endoscopica e l'altra sempre mini-invasiva, però in open, cioè in spazio aperto con il microscopio sempre. E qui anche in questo caso i tempi di recupero sono velocissimi? I tempi di recupero sono veloci, non però come la tecnica endoscopica. Quanti pazienti fate? Allora, bisogna fare una precisazione, non tutte le ernie del disco sono approcciabili con la tecnica endoscopica, perché il piccolo diametro del canale di lavoro e la necessità di posizionarlo in un target, in una posizione molto precisa, ci impone di riuscire a trattare con successo solamente un certo tipo di ernie del disco, anche raffrontandosi a quelle che possono essere alcune strutture anatomiche del paziente che sono variabili da uomo a donna e da paziente a paziente, che magari ci obbligano magari a usare una traiettoria sfavorevole. Questo non lo si può fare perché si può capire che, avendo un campo di lavoro molto piccolo, bisogna essere sicuri di arrivare nell'obiettivo giusto, altrimenti non si ha un beneficio. Per cui questa è la prima scrematura che deve essere fatta. Ecco, nel caso voi decidiate che quel tipo di tecnica non può essere utilizzata per un paziente, ci sono quindi altre. Si va con la tecnica, quella diciamo più classica, a cielo aperto, con il microscopio, è comunque una tecnica microchirurgica, sempre non eccessivamente invasiva, ma non con la tecnica classica, non con la tecnica endoscopica, ecco, ma si va con una tecnica standard. Come percentuale tra questa prima tecnica, quella insomma più rispetto a quest'altra, come? Ma allora dipende da dove è l'ernia, è difficile fare una statistica di dove si posiziona l'ernia, perché è anche difficile fare una statistica delle posizioni, delle strutture anatomiche, dell'anatomia di una persona. Faccio un esempio molto banale. Sì. L'ultimo disco intervertebrale, che è quello tra la quinta vertebra lombare e la prima sacrale, è un disco che difficilmente è raggiungibile con la tecnica endoscopica. Perché? Perché il sacro, insomma le ali sacrali il bacino di un paziente, le anche, tanto per capirci, possono essere più alte o più basse a seconda che uno sia uomo o donna, ma anche all'interno dello stesso sesso c'è una variabilità. Se l'anca è troppo alta mi costringe a una traiettoria sfavorevole, quindi anche lì non tutte le ernie L5S1 possono essere trattate, per cui è difficile dare una statistica di quante ernie riusciamo a fare con l'endoscopio e quante con la tecnica classica. Ecco, è un po' complicato da Avete visto stimare. nell'ultimo periodo anche un aumento di questi pazienti? Allora, l'aumento è legato al fatto che facendone molti e aumentando chiaramente l'abilità nell'utilizzo di una tecnica che ha richiesto inevitabilmente una curva di apprendimento necessaria, aumentando l'abilità e la destrezza nel poterlo fare, chiaramente riusciamo a candidare un numero maggiore di pazienti a questo tipo di procedura, magari rispetto all'inizio, quando uno era un po' più attento, un po' più diciamo timoroso nel proporre una procedura del genere. Ecco, se dovesse dare dei consigli soprattutto a chi poi ha dei lavori particolari come quelli che citavamo prima, chi sta tanto seduto, piuttosto di chi magari solleva pesi, cosa si può fare per cercare di prevenire, se si può prevenire, una patologia come questa? Beh, nel caso di chi, come lei, sta molto seduta, il consiglio è quello di alzarsi un po', quindi ridurre il tempo in cui si rimane seduti alzandosi e quindi cambiando la posizione. Cioè, per i lavori usuranti è un po' difficile dare dei consigli di prevenzione, perché purtroppo o si cambia lavoro e quindi, perché tante volte viene chiesto se è utile utilizzare o meno un bustino, però il bustino ha una doppia faccia, nel senso che può essere utile nel momento in cui si ha uno sforzo fisico, però dall'altra faccia della medaglia è che indebolisce notevolmente la muscolatura lombare. Quindi anche lì insomma, il paziente potrebbe invece
utilizzare la fisioterapia o la terapia posturale oppure anche la semplice palestra, rinforzando la muscolatura sacro-lombare, che è un muscolo difficile da sviluppare a casa con una semplice ginnastica. Bisogna proprio andare su delle strutture adeguate. Poi, insomma, quando si dice uno ha mal di schiena, purtroppo un po' tutti lo dicono. Qualcuno dice ma faccio accertamenti, perché anche questo è magari da chiarire. Gli accertamenti vanno fatti con dei sintomi precisi, perché sennò ci sarebbe un mondo intero che viene da voi con il mal di schiena, perché è una delle cose che soprattutto gli lo diciamo, perché sennò domani vi trovate esatto, la coda. No, gli accertamenti vanno fatti quando il mal di schiena adesso noi stiamo parlando di ernia del disco, quindi in teoria di male alla gamba, ma se vogliamo fare la parentesi anche banalmente del mal di schiena, gli accertamenti vanno fatti quando il mal di schiena è intrattabile con le terapie conservative, quindi provare con i farmaci, provare con la fisioterapia, con la ginnastica posturale, il nuoto, anche il riposo per un po' di tempo, ecco, non bisogna correre alla risonanza magnetica subito, ecco. Ecco, cioè, questa è una tecnica di cui abbiamo parlato, avete fatto veramente passi in avanti. Se voi vedete un po' in futuro, c'è ancora molto? Sì, c'è molto, e questa stessa tecnica ha già fatto negli anni, in questi ultimi 4-5 anni, passi avanti importanti, nel senso che si riesce sempre per la via endoscopica a fare interventi ancora più estesi dell'asportazione dell'ernia del disco, interventi che finora si sono fatti a cielo aperto, quindi magari anche con una ferita, banalmente una ferita sulla pelle molto più grande, per cui il campo è un campo in evoluzione che promette grossi passi avanti, anche le ernie cervicali ovviamente, semplicemente passando dalla zona lombare al collo, sono approcciabili con la stessa tecnica. Ecco, l'ernia cervicale invece è più complicata? Magari uno dice forse... No, non è più complicata da un punto di vista tecnico, ecco, è un approccio completamente diverso, ma è assolutamente fattibile anche l'ernia cervicale con questo tipo di chirurgia. Non abbiamo ancora aperto onestamente questa strada, ma contiamo di farlo. Ecco, e quando parliamo di ernia cervicale invece parliamo di sintomi sull'ernia cervicale, quali sono? Sono praticamente gli stessi dell'ernia lombare, solo che localizzati alla parte superiore degli arti, perché l'ernia a livello cervicale va a comprimere una radice che interessa gli arti superiori. Come incidenza però ci sono più quelli lombari rispetto... Decisamente sì, decisamente maggiore è l'incidenza delle ernie lombari che non di quelle cervicali. C'è una telefonata. Buongiorno. Pronto, buongiorno. Buongiorno, da dove chiama? Da provincia di Verona. Di Verona. Si chiama lei? Rosetta. Rosetta, buongiorno, mi dica pure. Buongiorno signorina, volevo chiedere ai professori per una stenosi lombare, che ormai siamo a livelli e mi dicono che sarei prossima all'intervento, ma ho anche una spondilesi L4 e L5. Non sono nell'ordine di idee di questo intervento. Vado avanti tra fisioterapia e antidolorifici. Ecco, volevo sentire un parere gentilmente dai professori. Lei rimanga sempre in linea che con chi vuole rispondere. Differente. No, questo è un altro tipo di patologia, cioè la stenosi a livello lombare, credo di aver capito, è una patologia degenerativa, cioè nel senso che prosegue con l'andare degli anni ed è causata da un aumento di dimensioni, soprattutto da un aumento di dimensioni delle articolazioni fra due vertebre. Queste vanno a stringere il diametro del canale all'interno del quale passa non il midollo ma le radici, e causa la sintomatologia che è tipica di quella di una persona che non riesce a camminare più di 50, 100, 200 metri ed è costretta a fermarsi per poi riposarsi. Nel caso, non so nel caso della signora, però potrebbe essere anche ci potrebbe essere la necessità di operare, cioè quindi di ampliare, fare fra virgolette una pulizia di questo canale, ampliandolo e riducendo di volume
le articolazioni. Questo però potrebbe comportare, se la riduzione di queste articolazioni è massiva, una instabilità nella colonna, quindi la necessità poi di creare un'artrodesi, cioè una stabilizzazione fra le due vertebre. Ecco, infatti la signora Rosetta, se ancora lì, diceva faccio una terapia farmacologica e però il dolore, se non sbaglio, rimane, diceva. Sì, perché è una patologia che se... Diciamo noi, se ce l'hai guadagnata, purtroppo è una patologia, non è come l'ernia del disco, insomma, prosegue con il tempo. Perché dobbiamo dirlo, perché magari ci sono tante patologie, adesso parliamo dell'ernia del disco, però ci sono tante patologie diverse che prendono... Beh, insomma, vengono trattate dalle patologie neoplastiche alle patologie degenerative. Il vostro, poi, fra l'altro, è un centro di riferimento, quello dell'ospedale di Treviso, quindi è un centro importante dove vengono da più parti. Sì. Esattamente. Passi avanti ne sono stati fatti, l'abbiamo detto. Altre patologie che voi affrontate, ernia del disco? Con questa tecnica? Con questa tecnica si può affrontare una piccola parte della patologia degenerativa, come può essere la stenosi, ma non la stenosi completa del canale vertebrale, ma la stenosi di un forame, quindi di quel foro dell'apparato vertebrale, della colonna vertebrale, attraverso cui esce la radice. La radice che può essere appunto compressa o dall'ernia del disco o da un restringimento su base artrosica di questo foro. Con questa tecnica, posizionandosi nello stesso posto dove ci posizioniamo per l'ernia del disco, si può allargare, quindi fare una pulizia, un allargamento di questo forame in modo tale da liberare la radice e renderla meno sintomatica. Ecco. Il risultato è diverso perché qui parliamo di una patologia degenerativa che quindi va avanti, quindi potremmo essere davanti a una situazione in cui poi quel risultato viene perso negli anni, perché se l'artrosi, chiamiamola così, in maniera molto generica, procede e va avanti, si riforma un po', la radice continua a soffrire, mentre l'ernia, chiaramente una volta tolta l'ernia, non c'è più nessun tipo di compressione. C'è un'altra telefonata, buongiorno. Buongiorno, sono Claudio da Maserata Sutiare. Buongiorno. Pronto? Mi sente? Sì. Intanto una tradizione molto interessante questa. Io sono stato operato al mese di luglio alla stenosi vertebrale perché non camminavo più, dolori immensi alle gambe ed ero bloccato completamente e mi ha operato il dottor Gallinaro. Posso solo che ringraziarlo perché, guardi, dopo, quando sono uscito dall'ospedale camminavo con le mie gambe e dopo un mese ho eliminato tutte le medicine e tutto quello che prendevo per poter tirare avanti. Ecco, io volevo solo ringraziarvi di questo. È un reparto ottimo, che si sta bene e si è serviti e reveriti e controllati tutti i giorni, guardi. Beh, sentire insomma queste testimonianze aiuta ad andare avanti, ecco. Anche perché dobbiamo dirlo, insomma, il vostro lavoro non è certo un lavoro semplice, perché oltre a rimanere sempre al passo con tutte le tecnologie, insomma, vedete delle patologie delle persone, insomma, in grande difficoltà, come questo signore che a un certo punto non camminava più e grazie a voi. Ecco, sì, fa piacere, ecco, stimola ad andare avanti e a far sempre meglio. Non dovrebbe esserci un'altra telefonata, quindi io darei la pubblicità e poi torniamo subito in studio. Siamo tornati nuovamente in studio, dovremmo avere subito una telefonata. Buongiorno. Buongiorno, sono Maria Teresa, chiamo da Vicenza. Da Vicenza, buongiorno. Buongiorno. Allora, io ho intanto una trasmissione interessantissima. Volevo sentire un parere dai medici. Allora, io ho 55 anni e da 5 anni ho avuto un bulging discale. Ho artrosi, ho diverse cosine così, però la cosa più importante è questo bulging discale che da quando ho avuto mi ha cambiato la vita completamente. Non riesco, ho una sensibilità alle gambe, e anche a seconda di come sto seduta ho una sensibilità dietro la schiena, non riesco più è come se avessi non formicolio, ma proprio non ho la sensibilità, non riesco a sentire. Ho dei dolori alle gambe
premetto che sono una che preferisco non prendere farmaci, ho camminato per un po' di tempo, mi hanno detto cammina, nuoto e quant'altro, non risolve molto. Volevo sapere cosa posso fare, se magari posso andare a farmi vedere da loro, se c'è qualcosa che si può fare. Ecco, Certo. grazie. Grazie a lei. Chi risponde? Rispondo io. Allora, un po' difficile così, ecco, a distanza riuscire a capire, perché bisognerebbe vedere la risonanza fisicamente proprio della signora. Ecco, il bulging discale è una sorta di preernia, chiamiamolo così, quindi è uno spanciamento del disco che non ha ancora generato la vera e propria ernia del disco, ma comprime un po' la radice. È difficile che un bulging dia male a tutte e due le gambe, questo mi suona un po' strano, a meno che non ce ne siano due di bulging, quindi sia un spanciamento di tutto il disco. Anche qui la chirurgia va tarata sia sulle immagini sia sulla durata dei sintomi e la resistenza o meno di questi sintomi alle terapie conservative. Mi sembra che la signora sia, insomma, sofferente da molto tempo e nulla la fa star bene. Questo è un po' quello che mi sento di dire da qui. Quindi il ecco. consiglio che può dare alla signora... Allora, non è detto che vedendo la risonanza ci sia Certo. per forza qualcosa di chirurgico da fare, ma sicuramente la lunga storia della signora di dolore, di sintomi, può essere arrivato il momento di farsi vedere da un neurochirurgo, ecco, per capire cosa si può fare. Non è detto che sia una patologia da approcciare con l'endoscopia, magari è qualcosa in cui è necessario fare di più o anche di meno. Ecco, adesso non so se c'è un'altra telefonata. No, quindi andiamo avanti. Sì, c'è un'altra telefonata. Buongiorno. Buongiorno. Lei chiama da dove? Da Arzignano. Da Arzignano. Scienza. Buongiorno, dica pure. Dunque, è stato diagnosticato tempo addietro di una stenosi midollare, ma nel frattempo sto andando avanti con medicinali, questo e quest'altro. Adesso mi vogliono operare perché sono già due anni che cammino con le stampelle, non mi reggo più in piedi. Ora mi hanno diagnosticato di operarmi l'anca, che potrebbe risolvere il mio problema, ma a Verona mi fu detto che è una stenosi midollare e dovrei operarmi il canale midollare. Io non so adesso, a prescindere che ho 82 anni, se è il caso andare sotto i ferri, perché io ho una paura tremenda, glielo dico sinceramente, se è il caso di operare l'anca oppure andare a risolvere il problema della stenosi midollare. Difficile da dire, ecco. È impossibile qui da questa sede a distanza capire qual è il problema principale. No, non sarei in grado assolutamente di dare un consiglio. No, sicuramente il paziente ha 80... Mi pare 3 anni, se non sbaglio. 83 anni, avrà sicuramente una stenosi del canale legata all'ipertrofia, alla degenerazione delle articolazioni. Che poi questa sia necessariamente chirurgica, insomma, è da vedere. Perché, ovviamente il consiglio è quello di rivolgersi ai propri... Perché a quell'età là o quasi sicuramente ci saranno delle comorbidità, può essere o dal diabete, dall'obesità o dalla cardiopatia. Di solito quasi una grossa percentuale di pazienti assume anche la cardiospirina come farmaco per anticoagulante, quindi certo. Bisogna un po' stare attenti a quello che... Ovviamente, insomma, ripeto, il consiglio è quello di magari rivolgersi perché stanno chiamando un po' tutto il Veneto dai propri medici, insomma, dai propri neurochirurghi anche, nelle proprie città. Parliamo invece di qual è il percorso che il paziente deve affrontare per invece il tipo di patologia di cui parlavamo prima, l'ernia. Allora, avendo così trovato questa tecnica endoscopica, quindi molto veloce per il paziente, con una dimissione rapida,
andando avanti con ad utilizzarla, siamo riusciti, grazie allo sforzo insomma, di varie figure all'interno dell'azienda, dal direttore generale alla direzione ospedaliera ai primari di varie unità operative coinvolte, a creare un percorso ad hoc per il paziente con ernia del disco che è candidato a chirurgia endoscopica. Quindi questi pazienti vengono non gravano più sulla neurochirurgia, vengono ricoverati dopo la visita ambulatoriale dal neurochirurgo, che è il primo passo. Il neurochirurgo vede il paziente, decide se l'ernia è chirurgica o meno e se è chirurgica, se è operabile con l'endoscopia. A quel punto, se è operabile con l'endoscopia, il paziente viene gestito dei surgery, quindi un reparto diverso da quello della neurochirurgia, dove teniamo pazienti con patologie, insomma, interventi un po' più grossi, e eseguono gli esami preoperatori, vengono ricoverati dei surgery e poi è stata messa a disposizione una sala operatoria ad hoc per questo tipo di patologia una volta a settimana, il mercoledì nella fattispecie, e con personale dedicato, cioè oltre ai chirurghi anche anestesisti, il personale di sala operatoria, infermieri, i tecnici di radiologia che ci fanno le radiografie intraoperatorie per quel posizionamento che dicevamo iniziale dei punti di repere. E quindi il paziente ha un percorso tutto suo. Questo permette di riuscire a dare un giro un po' più veloce rispetto a quello che è la lista d'attesa. Infatti la domanda era proprio questa: quali sono lunga. le tempistiche per le tempistiche adesso, diciamo che in genere in questo momento, cioè ad oggi, se io vedessi oggi un paziente con un'ernia del disco, io tra fine dicembre o primi di gennaio, quindi un paio di mesi, riusciremo quindi veloce. Sì, avendo le sale operatorie tutti i mercoledì, riesco a fare 2 casi, insomma, non di più, perché ovviamente è ancora una sala della mattina, ma è fatta apposta la mattina perché così il paziente al pomeriggio va a casa. Quanto dura un intervento di questo tipo? Attualmente non supero l'ora. Non supera l'ora, quindi siamo sui 45-50 minuti di media. Ecco, in alcuni casi in cui i pazienti avevano magari la patologia a 2 livelli, sono stati affrontati anche 2 livelli vertebrali, quindi nella stessa seduta. Ecco. E tutto questo è stato possibile andando avanti con l'esperienza nell'utilizzo della tecnica. Ecco, quindi al termine dell'intervento, diceva, si fanno anche alzare in maniera Al termine abbastanza dell'intervento ritornano in reparto dei surgery e vengono alzati nel giro di 2-3 ore dalla fine dell'intervento e in 6-7 ore vanno a casa. Ecco, entro le 6 sono a casa. Quindi è una giornata, nel senso... Una giornata, entrano alle 7 di mattina, alle 18 vanno a casa, circa 18-19 vanno a casa. È una svolta importante questo? È una svolta importante per il paziente, che ha un comfort maggiore, anche per noi, perché abbiamo meno carico sulla degenza e li riusciamo a smaltire più rapidamente. E sappiamo insomma che purtroppo gli anni scorsi sono stati anni difficili con la pandemia, per cui anche voi vi siete trovati probabilmente a dover recuperare. Sì, quello è stato molto, ha impattato in maniera importante e significativa sulle liste d'attesa. Ecco, adesso invece la situazione che è tornata abbastanza, possiamo dire abbastanza alla normalità, non proprio. Non proprio alla normalità, però, ma insomma, stiamo cercando di fare il nostro meglio. Anche perché recuperare 2 anni, insomma, non sono semplici, perché le persone poi sono patologie purtroppo comunque abbastanza frequenti, per cui insomma immagino che il tenendo conto che nella programmazione dell'intervento dell'ernia discale, sia endoscopica che con la tecnica classica, dobbiamo sempre prevedere un certo periodo di finestra temporale con i farmaci con riposo, che va insomma delle 3 settimane. Questo ci dà modo di poter programmare poi gli interventi con un po' più elasticità, insomma. In un mese quante persone vedete? Perché ambulatoriamente? Tantissime. Sì. Ho visto già lo sguardo. Sono circa... Con l'ambulatorio divisionale saranno 400 persone, poi ognuno di noi ha i propri ambulatori privati, e quindi non dico che raddoppiamo, ma arriveremo sicuramente a 500-550 persone al mese.
come neurochirurgia di Treviso. Che sono tanti. Tantissimi. Quindi è ancora più difficoltoso poi. È più difficoltoso perché poi dopo la sala operatoria è un po' un imbuto, no? Non è che non abbiamo 550 sedute operatorie al mese. No. E c'è sempre il problema della carenza dell'organico, ma non ne parliamo in questo, immagino che anche voi siate sotto stress. Prima si parlava del coinvolgere anche i medici di famiglia e insomma... Sì, è già stato fatto in passato, cioè abbiamo fatto delle riunioni coinvolgendo proprio i medici di base all'ordine dei medici, in cui eravamo presenti noi come neurochirurgia, c'era il fisiatra, il radiologo e proprio per impostare un certo tipo di percorso sia pre che post, eventualmente post chirurgico. Sicuramente si dovrebbe rifare un'esperienza del genere. È anche un po' un filtro questo poi per voi. È un po', esattamente, è decisamente un filtro, perché il medico di base così è sensibilizzato nel chiedere o meno certi tipi di diagnostica o certi tipi di consulenza chirurgica. L'avete avuto una buona risposta anche con i medici di famiglia insomma, negli anni scorsi, perché poi appunto i 2 anni di pandemia sono stati... Beh, immediatamente dopo questi incontri qua sì, decisamente ci sono state delle risposte favorevoli. Certo è che poi con l'andare del tempo i medici di base si sono ridotti di numero, medici che si sono pensionati, quindi bisognerebbe sicuramente ripeterlo con i nuovi medici. Che è una delle cose che farete, anche perché questo sgraverebbe probabilmente anche gli ambulatori, certo, come abbiamo visto, insomma, ne parlavamo prima anche nei pronti soccorsi, la difficoltà di tante persone che vi arrivano. Certo. Ecco, ne abbiamo parlato di quanti è riuscito invece a operarne con questa tecnica al mese. Allora, al mese attualmente sono 8, 2 ogni mercoledì, quindi più o meno 8. E dopo 8-10 al mese, questo è in base, perché dedichiamo solo quella sala, ma è sufficiente, ecco, perché non bisogna neanche stressare eccessivamente l'indicazione a questo tipo di chirurgia, certo, perché come dicevo prima esagerare poi non porta a dei buoni risultati, ecco, bisogna operare il paziente giusto con certo, la patologia giusta e prima lei stava anche accennando ai risultati. Sì, i risultati sono sicuramente eccellenti, perché altrimenti non avremmo continuato con questo tipo di intervento. E il beneficio sulla patologia è totale ed è assolutamente sovrapponibile ai risultati che c'erano con la tecnica classica e che ci sono con la tecnica classica. Come diceva il collega prima, l'incidenza di recidiva è più bassa perché non viene intaccato più di tanto il disco intervertebrale, quindi c'è meno possibilità di recidiva di ernia. E avendo un percorso chirurgico più piccolo da un punto di vista di dimensioni, anche l'infezione è minore, perché chiaramente c'è meno esposizione di pelle, di tessuti sottocutanei e di muscolo. E i pazienti soprattutto sono contenti del fatto di andare via il giorno stesso. Ecco, questo. Anche la ferita più piccola, che magari potrebbe sembrare una banalità, però dà un'idea un po' più di tranquillità anche al paziente stesso, per cui i risultati sono ottimali. Ecco, prima mi diceva che nell'incidenza sono più gli uomini delle donne. C'è una motivazione Beh, soprattutto per il tipo di lavoro che fa un uomo. Per il tipo di lavoro? Sì. Assolutamente sì. Cioè, i lavori più usuranti vengono ancora effettuati dagli uomini. E soprattutto, insomma, più giovani, perché effettivamente in età lavorativa non... Sì. C'è da dire insomma, che con l'andare degli anni il disco subisce delle modificazioni nell'idratazione, quindi con il tempo si disidrata ed è più soggetto poi a qualche danno. Ecco, i consigli che si possono dare invece in genere proprio alle persone, proprio a parte insomma, il camminare, alzarsi, cosa che magari facciamo poco, un po' tutti noi, nel senso che lavoriamo più davanti ai computer. Quale consiglio si può dare alle persone, insomma, per... Banalmente cercare di sovraccaricare la colonna
in maniera corretta, ecco, quindi di non fare sforzi con posture sbagliate. Come si diceva prima, se uno è costretto a stare molto seduto, cercare di alzarsi, tenere la colonna vertebrale quanto più elastica possibile, o comunque l'ideale sarebbe avere un giusto rinforzo della muscolatura addominale e dorsale che fanno un po' da busto così fisiologico alla colonna, e quindi la alleggeriscono dallo stress che può subire anche banalmente con la gravità. Ecco, una delle cose che magari le persone utilizzano sono delle sedute particolari, servono realmente alla colonna vertebrale, tipo dei cuscini particolari per chi sta seduto. Poco, non c'è un'evidenza scientifica che possa... Esatto, non è no, perché una delle cose che magari uno dice no, ma prendo una sedia particolare, in realtà questo non è supportato da... Attualmente no, poi chi lo sa in futuro se verranno fuori degli studi che ci diranno che servono, però in questo momento è più utile, ecco, alzarsi piuttosto che... Ecco, ed anche un'altra cosa che vorrei magari ribadire, perché è una cosa che magari i telespettatori ci dicevano, anche i bustini, perché è una delle cose che utilizzano molto anche le persone proprio che devono alzare. Sì, ripeto, il bustino ha questa doppia faccia che e quindi è rischioso, insomma. Sì, da un lato può aiutare a sostenere un po' la schiena, però dall'altro lato, come un gesso, alla fine riduce la muscolatura. La muscolatura si atrofizza e non è quello che vogliamo ottenere poi noi. Cosa accade se si atrofizza la muscolatura poi? Il sostegno che del peso del corpo e della stazione eretta viene dato poi sulle articolazioni e sul disco. Attorno alla vertebra e attorno alle articolazioni c'è un bel gruppo muscolare che ovviamente con l'età poi si atrofizza o diventa ipotrofico, però in età dai 30 ai 40 anni, ai 50 anni è un grosso gruppo muscolare che se viene sviluppato aiuta a sostenere la schiena. Ecco. E un'altra domanda era, abbiamo detto che soprattutto in età lavorativa, quindi diceva dai 30 ai 50, 55 anni, però può cadere anche all'anziano l'ernia del disco oppure sì, no? Meno frequentemente. Sì, perché con l'anziano il disco è già purtroppo già un po' disidratato, quindi l'ernia si riduce a un semplice bulge, una protrusione, ma questo non vuol dire che non vada a comprimere un nervo, però, perché l'ernia, la riduzione in altezza del volume del disco porta anche a una riduzione del forame dove esce il nervo. E quindi in quel caso... Quindi si comprime la radice e dà la stessa sintomatologia dell'ernia del disco. Quindi comunque è operabile? È operabile, sì. È operabile, certo. Perché qualcuno dice magari gli anziani... Sì, è quello che dicevamo prima, ecco, è operabile, ma c'è il rischio che, essendo una espressione di una malattia degenerativa che quindi va avanti, possa in qualche modo poi ripresentarsi. È rioperabile, se la domanda nel caso. Ecco, esatto, nel caso è rioperabile. Comunque l'incidenza di una recidiva è molto bassa. L'incidenza di una recidiva di ernia del disco è più bassa. Se la stenosi del forame su base degenerativa si ripresenta perché l'artrosi va avanti, certo, eventualmente si può, ecco, un vantaggio di questa tecnica è anche questo, che facendo molta poco cicatrice, molta poco diciamo distruzione del tramite attraverso cui si lavora, rende molto più facile un reintervento, se dovesse esserci la necessità. Ne avete avuti pochi però come ne abbiamo avuti pochi come recidive, però insomma ecco, di stenosi foraminali è successo di stenosi foraminali di doverle rioperare perché magari si era un po' ristretto il canale. Di ernie del disco per fortuna... Ecco, ma appunto la motivazione di una recidiva quale può essere? La motivazione recidiva di un'ernia è che il disco intervertebrale da cui nasce è un disco rovinato e se sottoposto ancora alle stesse sollecitazioni, come ha dato l'ernia la prima volta, la dà anche un'altra volta, in quella percentuale che diceva il dottor Zanatta del 10% circa. Per quanto riguarda invece i giovani è più difficile trovarsi con un... Sì, decisamente più difficile perché il disco è ben idratato e quindi difficilmente subisce delle modificazioni di quell'anello esterno che è di contenimento alla parte che poi ernia. Insomma. Questo anche se anche se un giovane fa un lavoro più usurante? Sì, basti pensare ai sollevatori di pesi, insomma, che cominciano
un atleta che solleva pesi, che inizia all'età giovanile, rinforza notevolmente la muscolatura, ma c'è tutta una modificazione sia del corpo vertebrale che del disco, perché è continuamente sollecitato è in progressione ovviamente e con un'adeguata attenzione a un carico ma sempre maggiore e progressivo. Siamo arrivati al termine, io quindi ringrazio assolutamente anche i telespettatori per averci seguito, ringrazio Jacopo Del Verme per essere stato con noi e anche Roberto Zanata. Grazie a voi. Vi ringrazio perché poi insomma abbiamo visto le chiamate, sarebbero state anche tante di più, ma poi sarebbe stato difficile poter parlare con voi, quindi vi ringrazio per essere stati con noi, ringrazio i registi che ci hanno seguito e i telespettatori, grazie e arrivederci.